Ecco Leonardo tornato. Secondo tornado. Sì, ma noi ci siamo venuti un mese e mezzo fa. Per le strade. Dopo il migliore. Nasa bus kami. Parcheggio. Dopo dobbiamo andare fuori con la strada lassù. La navetta e fare che mi finito. E qui c'è la Rita, sì. Ito yung nakita natin nung isang video call na isang video bago ito. Yan. Umani kami sa taas. Yung Cristo Redentor yan kung tawagin yata. Non c'è più la statua. Ang naghahatid isang bus naman, minibus. Yan. Scendiamo per la... Pupunta kami doon sa may Cristo Redentor daw kung tawagin. Gira, gira, gira. Rita? Guarda qui. Non devo guardare. Okay. Qua, adesso te passi qui, ma se passi di qua c'è le bancarelle. See? Di sotto c'è i bagni. Ito, sinasawag nila na Kristo ng makasalanan. Guarda io, tutta infrittellata, ma Yung hindi na yung parang Kristo siya na hingi ka ng tawad sa mga kasalanan mo. Yan ang sinasabi. Yan. Lapit tayo ng konti, papanik. Renato, guardami. Uy, ang bilis niya, oh. Tourist spot ito. Vai a prendere? Sì, sto prendendo. Vediamo. Lindo, Oh, lindo. saluta. Fa così. Organizer natin, mag-asawa. Yung mga, sila ang dalawang mag-asawa, isa bus driver, napakagaling. Yan, ayan, yan yung mag-asawa. Oh, puoi anche andare a campi lì. Sergio, sa... che ero arrivato. Questi che finirono queste, va. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 7. Oh. Già ne fate 5. Yan daw ay Kristo ng mga may kasalanan. Kristo di Redentore kung tawagin nila. Teka. Oo, okay. Kinukuhanan ko kayo, kasama kayo sa video. Yan, nasa tuktok tayo ng bundok. Non gli dici niente tu, Gianmario. Te porta i gatti, non gli dici niente. Te porta i gatti. No, questo è video. Sì, video. Ah, Va bene così. Hai fatto video? però hai parlato? Sì, devo parlare. Video. Allora, yan. Fai vedere il Redentore. Il Kristo ng may mga kasalanan. Nagmimirakulo daw. Okay? Hindi ko natapos. Okay, il Cristo di Redentore di Maratea. Big thanks for watching. Big thanks.